da Pieve di Soligo, amici, ci siamo spostati a Brendola, siamo a Vicenza, siamo in provincia di Vicenza e siamo all'interno di quella che era la casa natale di Santa Maria Bertilla. Io sono insieme e do il benvenuto a Suor Maria Luisella, che è la Madre Superiora. Allora, Suor Maria Luisella, questa casa in che modo è strutturata? Qui è nata proprio, vero Santa Maria Bertilla? Sì. Qui è la cucina dove è nata è nata di sopra la cucina della famiglia dei Boscardin. Quella era l'entrata principale e le cose che si vedono qui intorno sono tutte cose che sono state un po' anche usate da Santa Bertilla, cose che adoperavano a quei tempi. Quindi oggetti di vita quotidiana? Sì, oggetti di vita quotidiana. Quindi una casa tradizionale, era una casa rurale, una volta qui c'erano campagne, qui a no? Brendola ce n'è ancora qualcheduna così. Sì, è ancora rimasta così. Ho visto anche che c'erano degli utensili che erano proprio utilizzati da Santa Maria Bertilla, ma che vita ha fatto Santa Maria Bertilla? Ma Santa Bertilla era una ragazzina come tutte, no? Frequentava la scuola, ogni mattino però andava su qui in parrocchia che andava alla Santa Messa, partiva la mattina alle 5 con sua mamma, faceva la cosiddetta via dei carri, che anche adesso si chiama così, la via dei carri, e lì andava alla messa, poi ritornava e aiutava la mamma, andava a scuola, aiutava la mamma nelle faccende di casa, anche il papà nei campi qualche volta. Aveva anche dei fratelli, delle sorelle? Un fratello aveva. Solamente un fratello. Aveva un fratello, sì. E c'è anche la stanza dove dormiva? Quella lì è sopra, bisogna salire le scale. Mentre al pian terreno, oltre alla cucina, sì, che cosa c'è? Cucina, dopo c'è la stalla, dove l'angolino dove lei si rifugiava a pregare. Sì. Ecco, molto bello. Sì, Il papà che lo osservava nel buco della porta e diceva: guarda, a un certo punto lei che ha espresso il desiderio di entrare suora, ha detto: ma sì, lasciamo andare per il suo destino. Il suo destino. Ecco, sì, il papà era un tipo piuttosto forte, la mamma invece era una mamma veramente dolce e buona, ecco, una donna di preghiera, di grande fede, e penso che la vocazione di Santa Bertilla sia partita proprio da qui, dalla famiglia. Ascolti, che è stata una vita anche di sofferenza quella di Santa Maria Bertilla. Sì, perché lei era attaccatissima alla mamma e il papà, quando magari era un pochino esigente, lei ne soffriva, e penso che quando è entrata in convento la sofferenza più grande era quella di dover lasciare la mamma da sola, così con il papà, distacco dalla mamma. Era affezionatissima a sua mamma, anche al papà voleva bene. A che età è entrata in convento Santa Maria Bertilla? 17 anni. Giovanissima. Giovanissima, sì. E quanto vi rimase? Quanto rimase in convento, quando è entrata, ha fatto tutto il suo percorso, aspirante, novizia, e poi è entrata suora. È andata quasi sempre a Treviso, ha lavorato quasi sempre a Treviso, tranne un periodo durante la guerra che l'hanno mandata lì giù con i malati gravi. Come infermiera, quindi? Era un'infermiera di grande valore, anche se le diceva che era una grande oca. Il Treviso è stato, diciamo, l'ambiente più praticato da Santa Bertilla, perché è vissuta quasi sempre lì, è morta a 34 anni, lì, giovanissima, all'ospedale di Treviso, ed è stata sepolta anche a Treviso, che poi è rimasta solo un anno in quel cimitero, perché già capivano che c'era qualche cosa attorno a questa suora che si muoveva. Allora l'istituto da Treviso l'hanno portata a Vicenza. E quindi subito è sepolta a Vicenza? A Vicenza. Dove? Dell'Istituto Farina. L'Istituto Farina. C'è una cappellina che è bellissima, c'è il suo corpo dentro un'urna, è bellissima, sembra che parli. Ascolti, madre, qual è il modello, il messaggio che Santa Bertilla tutt'oggi dà ai tanti devoti che si recano qui a visitare per esempio la casa credo che il natale? messaggio che dia Santa Bertilla, lei diceva una frase: a Dio tutta la gloria, al prossimo tutta la gioia, a me tutto il sacrificio. Ecco, per lei non teneva niente, perché lei vedeva in ogni persona, non vedeva la persona, vedeva
il Cristo, le rappresentava il Cristo e questa così le dava quella forza di essere con le persone, era cercata da tutti anche. Secondo lei perché è così amata Santa Bertilla? Ma guardi, per me è amata Santa Bertilla perché non è stata una figura, una santa che nella vita ha fatto cose grandi, perché di fronte a questi personaggi noi rimaniamo lì, diciamo, e come facciamo a imitarlo? Non siamo in grado. Invece lei ha fatto bene il quotidiano. Ecco, tutte le cose che lei ha fatto bene il quotidiano. Si accettava anche una correzione che magari non fosse neanche proprio del tutto verde. Grazie, grazie, ha ragione. Quindi il valore dell'umiltà. La grande umiltà, difatti Santa Bertilla siamo per questo. E poi anche un po' sofferto nella vita perché non sempre è stata capita come, però lei questo atteggiamento l'aveva sempre nel sorriso, non pensava, ma si è avuto anche qualche prova, che le abbiamo tutti poi queste prove, non è che sia solo le sue, però lei ha saputo accettarle e valorizzarle, questo è stato il suo... Sì, la sua missione di Io vita. dico che a Santa Bertilla piace molto alle persone perché lei ha sofferto, no? Allora nella sofferenza chi soffre capisce meglio la persona. E vedo che ci sono delle altre consorelle, Ordine delle Dorotee. Beh, sono molti i pellegrini fedeli che vengono qui durante l'anno, madre. Sì, beh, qui della casa è lei che può rispondere perché io sono a Vicenza, sì. Ah, quindi lei è a Vicenza dove si trova il corpo, Dove vero, c'è di il Santa corpo, Maria sì, Bertilla? Ci Dice- sono molti devoti Mamma che mia, vengono. sì. Dopo Sentivo periodi prima più, che ci periodi sono- meno, periodi per esempio in primavera, perché allora si organizzano nelle parrocchie e vengono a far visita ai nostri santi. Adesso ne abbiamo due, perché adesso abbiamo Santa Bertilla e anche il fondatore, però fino adesso la precedenza è sempre stata di Santa Bertilla. Io dicevo col fondatore abbi pazienza, dico, poi alla volta andrei avanti anche tu. Madre, vedo che qui c'è un quaderno in cui le persone possono lasciare il proprio pensiero, la propria Sì, testimonianza. Per esempio, mamma mia, guarda, si riconosco la scrittura anche di bambini, Sì, di magari ragazzini vengono che i vengono. genitori, allora lasciano uno scritto. Per esempio Giulia di Verona dice: Santa Bertilla, sono molto contenta di averti conosciuta e quando potrò tornerò a trovarti. Beh, insomma, questa è importante, no? Sì, Queste testimonianze che lasciano le persone che vengono e che si portano a casa qualcosa di prezioso. Certo, Vero? sì. Io ringrazio. Alle volte ti mettono solo anche un grazie grande, non si sa, perché tante grazie che la nostra santa fa, noi neanche sappiamo per che motivo, ecco, dicono questo grazie così. E dove Santa Bertilla non è conosciuta, io ho diverse testimonianze, lei si fa conoscere tramite un sogno. Un sogno. Tramite un sogno. Ricordo che è venuta una da Bigiù, dove Santa Bertilla è stata qualche anno, e doveva farsi un intervento ai polmoni perché aveva un tumore. E era un po' preoccupata, no? E una notte si è sognata che ha visto questa suora seduta in fondo al letto e le ha detto: ma chi è questa suora? E ha detto: stai tranquilla, sono Suor Bertilla. Poi è sparita. È andata dal parroco, ha detto: ho fatto questo sogno, perché poi dopo una visita l'hanno trovata guarita e dice: sì, c'è una santa veneta, è stata qui anche a Vigiù, dice è nativa da Vicenza, deve fare... E lei ha detto: ha fatto delle ricerche, dopo è andata a Vigiù dove c'è un busto di Santa Bertilla che era stata con gli ammalati e lì hanno trovato un'immaginetta con qualche cosa di Santa Bertilla e lei è venuta qui. Quando io sono venuta, che ho aperto la porta, ha fatto un grido, dice: ecco, questa è la santa che io ho sognato. Mi faceva venire freddo. Sì, ma anche nei paesi stranieri così. Sì, dove non è conosciuta. Per esempio c'è uno che aveva un tumore alla lingua, proprio l'anno scorso me l'ha raccontato da sola, dice: sono povera gente,
Ecco, e ha detto avevo di quei dolori, ha detto, e quindi ha detto non ne posso più, e il dottore ha detto bisogna andare all'ospedale e dice intervenire. Intanto la superiore ha detto senti, tanto preghiamo Santa Bertilla insieme. Ha dato l'immaginetta di Santa Bertilla e lei se l'è messa sulla guancia dalla parte dove aveva male, ha detto ti chiedo solo, dice almeno di dormire una notte, dice almeno perché sono tante notti che non dormo. E così è andata a letto e caso strano ha dormito tutta la notte. Alla mattina si è alzata, non aveva più niente. E allora ha detto, ma va fino dal medico che vede che allora possiamo anche testimoniare. La testimonianza più bella dice che mi ha tolto via il male che io dice sto bene, e io dice Santa Bertilla sarà gente semplice, non ha. Grazie per queste insomma, testimonianze che ci avete dato, che ci avete raccontato, grazie sorelle. Ce ne sarebbero E adesso tante ce da ne fare. sarebbero tante e adesso noi ci spostiamo in un altro luogo proprio qui vicino di devozione e ci spostiamo a Lonigo. Grazie. Carissima. Grazie.